Salve a tutti e benvenuti nella seconda parte del tutorial dedicato alla modellazione 3D di un anello in 3ds Max. In questa sezione parleremo di come modellare le restanti parti, ossia l'incastonatura e la fascia. Come accennato, partiamo dalla copia 2D della gemma che avevamo conservato. Facciamo una selezione multipla degli spigoli interni. Io per comodità ho utilizzato una selezione circolare. E clicchiamo su Remove. Per essere sicuri, lavoriamo nuovamente su una copia, premendo il comando Shift e Sposta. Scaliamo la nostra poly bidimensionale centrandola rispetto alla gemma precedentemente modellata. Agiamo sul parametro Refract per rimuovere la sua trasparenza. Selezioniamo il bordo e tenendo premuto Shift e il comando Sposta estrudiamolo verso il basso come da video. Eliminiamo adesso la faccia superiore e selezioniamo il modificatore Shell per dare uno spessore interno alle superfici così create. Tasto destro Convert to Editable Poly. Selezioniamo una faccia interna e teniamo premuto Shift e clic sinistro del mouse per selezionarle tutte. A questo punto, da una vista dall'alto, utilizziamo il comando Scala per aumentare lo spessore interno. Poniamoci su una vista frontale e spostiamo verso il basso le facce appena scalate. Selezioniamo uno spigolo della faccia rivolto verso il basso, comando Ring per selezionarli tutti e Connect uguale a 2 per creare dei nuovi spigoli. Ripetiamo l'operazione come da video solo su una parte della superficie, stavolta con Connect uguale a 3. Aggiungiamo il modificatore Turbo Smooth con numero di interazione pari a 3. Abbiamo così creato l'incastonatura a cui dobbiamo aggiungere ganci che tratterranno la nostra gemma. A tal proposito sono partita dalla creazione tra le extended primitives di una capsula. Nel mio caso ho utilizzato come valori raggio uguale a 50, altezza uguale a 350, size uguale a 12, high size uguale a 9. Tasto destro Convert to Editable Poly ed elimino la parte inferiore come mostrato a video. Selezioniamo il bordo inferiore e spostiamolo verso il basso. Comando Cap per creare la superficie inferiore. Selezioniamo la faccia appena creata e con Inset ne creiamo una nuova al suo interno. Col modificatore Bend incurviamo leggermente il nostro gancio.
Aggiungiamo il modificatore Turbo Smooth per completare la modellazione. Adeguiamo la posizione del gancio col comando sposta, muovendoci da una vista frontale alla vista del basso. Col comando Mirror specchiamo il gancio appena creato, scegliendo l'asse X e cliccando su Copy. Adeguiamo anche la posizione di quest'ultimo col comando Sposta. Abbiamo così completato la modellazione delle incastonature della gemma e non ci resta che modellare la fascia del nostro anello. Partiamo dalla creazione di un tubo. Con valori 920 per il raggio numero 1, 800 per il raggio numero 2, ossia il raggio interno, 180 di altezza e numero di size uguale a 18. Impostando uno snap di 90 gradi, ruotiamo la nostra figura e ci spostiamo su una vista frontale. Convertiamo la figura in una poli. Selezioniamo adesso uno spigolo interno, clicchiamo su Ring e successivamente su Connect. Poniamoci in una vista frontale ed eliminiamo 3 blocchi di superfici per creare un anello aperto, ossia con 2 gemme alle sue estremità. Selezioniamo i bordi delle estremità e clicchiamo su K per chiudere le superfici. Selezioniamo le 2 facce e col comando Inset ne creiamo 2 nuove all'interno. Per gestire con più precisione la smussatura delle estremità, creiamo dei nuovi spigoli con Connect, ripetendo i passaggi più volte elencati. Ripetiamo le operazioni su entrambe le estremità. Adesso non ci resta che aggiungere il modificatore Turbo Smooth per completare la modellazione, con un numero di interazioni uguale a 3. Per assemblare il nostro anello ho semplicemente adattato la posizione della gemma con la sua incastonatura su una delle 2 estremità, utilizzando i comandi sposta e ruota. In maniera analoga ho creato una gemma con taglio a brillante rotondo con la sua relativa incastonatura per rendere il modello più interessante. Come ultima precisazione, vi consiglio, per poter meglio adattare la posizione della sede della gemma all'arresto dell'anello, di utilizzare una soft selection, agendo sui vertici centrali e variando di volta in volta l'intensità del parametro fall-off a seconda del risultato che volete ottenere. Per oggi è tutto, nel prossimo video analizzeremo la creazione dei materiali oro nelle 3 varianti e dei materiali delle gemme.
Vi ringrazio per aver visualizzato e vi aspetto al prossimo tutorial.